Bella a tutti ragazzi, ben ritrovati in un nuovo video dell'Aspetto Calciomercato Batman Napoletano. Come state? Spero tutto bene. In questo, scusate per l'inquadratura, ora faccio un piccolo cambio e poi ci rivediamo. Stacco un attimo. Ok, cambio di inquadratura fatto. In questo video vi andremo a parlare di varie notizie di calcio mercato. Allora, prima di tutto, oggi Sam Beukema compie 27 anni, poi in questi minuti il Napoli ha ripreso ad allenarsi circa alle 14:30, questo video uscirà verso le 4. Poi abbiamo verso le 4, 4 e mezza più o meno. Poi abbiamo altre diverse notizie di calciomercato. Allora, se la Roma, parliamo prima della Roma e poi di altre squadre come il Real Madrid e molte altre. Allora, partiamo dalla Roma. Se la Roma dovrebbe non riuscire a prendere Joshua Zirkzee, dovrebbe andare a puntare su altri due nomi. Allora, o è Mattias Tell che dovrebbe prenderlo in prestito con diritto di riscatto dal Tottenham. Il diritto di riscatto si aggira intorno ai 20-25 più 2 di bonus, più 2 di bonus. Invece l'altro nome che la Roma sta pensando in queste ore ed è un'esclusiva che vi porto qui sul canale è quello di Alex Jimenez, attaccante del Milan, che non trova tanto spazio in questo, diciamo, Milan di Allegri, di cui il messicano cerca più minutaggio, è indeciso se lasciare il Milan a gennaio oppure lasciarlo a- direttamente in estate. Non si sa ancora, dipende tutto dalle offerte, dove preferisce andare e tutto. Allora, la Roma potrebbe prenderlo ad una cifra che va con un possibile obbligo di riscatto a circa da 25-30 milioni di euro. Più o meno quelle sono le cifre. In caso si dovrebbe fare un diritto di scatto, però non so precisamente le cifre del diritto di scatto. Ripeto, è più probabile che ci sia un obbligo. Più o meno i due giocatori Tella dovrebbe prendere circa dai 3 ai 5 milioni, e invece Alex Jimenez dovrebbe prendere 2 milioni e mezzo, 3 milioni e mezzo più o meno. Poi passiamo al Real Madrid. Allora, ci sono vari club interessati di Premier League, cioè Wolverhampton, Aston Villa e Sunderland, interessati a, a Fran Garcia del Real Madrid. Il Real Madrid lo valuta intorno ai 20 milioni, di euro in valuta inglese, cioè la sterlina. Dovrebbero essere di circa 17 milioni e 500 e 600, diciamo più o meno stiamo là 17-20 milioni. 17-20 milioni. Poi come ultime due notizie, non sono proprio delle notizie, ma diciamo le ufficialità delle squadre. Allora, sempre del Napoli abbiamo che Meret potrebbe star fuori un mese in più rispetto a quanto è stato previsto dai medici. È stato previsto dai medici fine e metà novembre, fino a 22 novembre, circa 22-23 novembre, però essendo dopo questa notizia dovrebbe star fuori circa fino
il 20 dicembre, 22 dicembre, insomma, diciamo, tutto il periodo che il Napoli doveva averlo, diciamo, l'infortunato è stato prolungato per un mese e il Napoli non andrà a prendere un portiere in più. Appena userà Milinkovic-Savic e appena rientrerà userà Meret per il campionato e Savic per la Champions. Poi, come ultima notizia, abbiamo il Barcellona allora che riprenderà a giocare, una notizia molto bella per i tifosi del Barcellona, che riprenderanno a giocare nel Camp Nou dalla prossima settimana, dal prossimo sabato. Torneranno a giocare nel loro stadio, nel Camp Nou, in occasione della partita contro l'Athletic Bilbao. Grazie a tutti per la visione e mi raccomando, lasciate un bel like e iscrivetevi al canale. Ciao!